eccoci qua ma riusciamo a mettere l'aria al centro lei è troppo bionda e alta infatti lo volevo spostare no l'avevo detto sei troppo bionda e alta troppo bionda e alta oggi è sassi 3, 2, 1 grazie grazie Sì ragazzini, è bella tutta l'aria. Prontale, grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.